Mia zia, zia è un po' di roma Questo è il foro romano dove vivevano gli antichi romani vivevano, facevano i loro commerci, avevano i loro tempi Questo è il foro romano, poi si vede una specie di muro con gli antichi Quello è il foro palatino No, lui è detto che vuole fare un bacio a Virginia Come no? Continua a chiedere, ma dove è Virginia? Senti, la verità, com'è viaggiare con papà? È simpatico? Sì, sì Mi sa però Sì C'è una moneta che abbiamo fatto per lei C'è il simbolo di Lorenzo, della città E poi dietro c'è una base per scolto Questo è il logo che gli hanno fatto i suoi amici a scuola Io Lollo, ragazzo speciale, abbatto i muri che mi circondano con il gesto più antico del mondo E vi saluto Bellissimo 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 Io c'è anche la pagina Facebook, c'è un blog in tutto suo Pure Che basta, sì, io subito l'amore allo Stato Cosa li trovo al tempo? Ah no Cosa li trovo al tempo? Prima però, visto che c'è un rato, con una stampa Poi è un piacere di inserire qualcosa da un favore Invece a studiare Ti posso vedere questa? Sì Ti posso vedere? Ok Questa è la medaglia di Roma Ed è la medaglia che abbiamo fatto coniare lo stand per Cinecittà Che era la città del cinema di Roma Come hanno girato tantissimi film Sì Questa è per te Mi piace? Poi ci mettono il piede e facciamo la foto tutti insieme I miei cari andetti Grazie È un simbolo Questa è un magnifico, grazie Poi è un'esercizio Salute